Dai Raffaellino mio che ti ho pronosticato marcatore nell'1 a 3 finale dai Raffaellino mio Strappa il pallone Pobega, poi parte Leao, prova a andare nello spazio, poi si ferma, non so, si è fatto male No, si è stirato Leao, chiama il cambio, no, si è stirato l'altro Gerino Giroud secondo me veramente non ce la fa, ma non per qualcosa Ma non gli hanno dato una palla, non gli hanno dato un pallone Ma devono dargli il pallone, dai che buona, dai che buona Che entra in area dall'atto corto con il Milan Con il Milan, Geroud Geroud Un pallone Un pallone Ci ha venuto in tv, ci ha venuto in tv Deve neve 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 neve, non ci sei Raddoppio del Milan, Reindel Reindel, finalmente Grande Reindel, col perfezza Reindel, grande E' una roba in quarto, è scontabile che va bene Brutto, brutta Attenzione il cross, sul secondo palo Che parata Panda arriva sul secondo palo, Mignan fa qualcosa Dada Zaev incrociato con non so chi Una roba pazzesca Ricorda un po' la parata di Dida con l'Ajax E ha fatto un gol Coppa dei campioni Lo abbracciano tutti Intra Sansone nel Lecce Sansone non gioca, veramente, io divento matto Sansone ha fatto un gol negli ultimi cinque anni, per fortuna a voi, ma ha fatto quel gol lì Attenzione, para dentro Gol del Lecce Attenzione, l'abbiamo riaperta Gol del Lecce Sansone Musa perde il pallone, Musa, te ne devi andare via Attenzione, di nuovo a Lecce Lecce con Pitoli Il pallone per Banda che stoppa e tira Gol del Lecce Gol, incredibile Incredibile Palo interno del Lecce Incredibile, questo palo interno di Sansone Adesso fischia abisso No, però per ammonire Giroud Che protesta tanto Perché secondo lui quello era un Quello era un Ecco, si fa cacciare Giroud Ma devi andare via anche tu Ma perché non te ne hai anche tu Recupero che si prolungherà Milan che però è in dieci E' brutto che si prolunghi Perché sei nel Lecce Ecco, è incredibile 3-2 nel Lecce Incredibile Al 94 Piccoli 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 L'abbiamo riportata Pesta il piede a ciao Eccolo lì Pesta il piede a ciao Che si ferma e cade Questo qui è da annullare Ma non spezziamo Non è gol Non è gol Le calciole punizioni Che futto 2-2 Ma scusami C'è un contatto Piede su piede Cosa fai? Non lo fischi C'è il VAR Allora, che il Milan Nel secondo tempo Abbia fatto pena E si devono vergognare Di questa prestazione Io sono il primo a dirlo Cioè il Milan ha fatto pena Il secondo tempo Il Milan non è sceso in campo Quindi Pioli Io mi auguro Che capisca Gli errori che ha fatto Ma non giustifica il fatto Che come diceva Ale Questo non è un gol da nulla Il Milan non è sceso in campo